Risotto al pesto di basilico vegano Ingredienti principali In una padella calda tostiamo il riso Sfumiamo con del brodo e iniziamo la cottura Aggiungiamo un po' di cipolla maturata con olio di oliva Continuiamo la cottura con dell'altro brodo A cottura ultimata mantechiamo con il pesto di basilico vegano Decoriamo con della crema di riso allo zafferano Alcune nocciole tostate Del cavofiore viola arrostito Guarniamo con dei petali di rosa E foglioline di senape Togliamo il coppapasta E il piatto è pronto Grazie a tutti Grazie a tutti